Abbiamo raccolto biscotti e brioche che avevamo raccolto al supermercato, abbiamo preso 200 bottigliette d'acqua e delle mascherine, senza zaini, senza cambi di partiti praticamente come se un figlio chiamasse lontano e dicesse papà mi devi venire a prendere, tu non perdi neanche un minuto. È partito sabato in piena notte con cibo, acqua, 2 pullman e 5 autisti lungo la strada verso il confine polacco con l'Ucraina, 1000 telefonate per risolvere il problema di documenti, visti e passaporti. Paolo Giurisato dell'associazione Isola che non c'è di Teolo, appena uscito dal pullman, racconta così il suo viaggio per portare a Padova 63 bambini di 2 orfanatrofi di Leopoli. Un viaggio iniziato sabato sera dopo che Stefania Barbieri, un'altra volontaria dell'associazione, riceve una telefonata di aiuto da 2 bambini in fuga, bambini che Stefania da anni ospita a casa sua d'estate con il progetto di accoglienza dei bambini di Chernobyl. Tutto è partito perché nell'istituto dove c'è la bambina e i bambini che conosco perché noi siamo stati lì tante volte, mi hanno detto te li diamo tutti, quindi ho detto sì, è come se fossero miei. State tranquilli, ve li riporto appena è passato tutto. Quando Paolo domenica arriva al punto di incontro al confine polacco, trova i bambini stremati e le loro accompagnatrici in fuga da giorni dopo aver percorso chilometri e chilometri a piedi. Quando noi siamo arrivati al confine e li abbiamo raccolti domenica alle 3 di notte. Abbiamo atteso 6 ore e loro hanno impiegato praticamente quasi un giorno e mezzo, praticamente tutto sabato, perché lì la coda chilometrica, ci sono 12 chilometri di profughi. Il viaggio è proseguito verso Varsavia, dove sono riusciti a fare i passaporti e i documenti necessari per arrivare in Italia e poi a Padova. E tu vedi degli occhi stanchi perché quando sono entrati nei pullman alle 3 di notte avevano avuto dell'acqua e quant'altro, però non avevano mangiato più di tanto. E noi abbiamo detto mangiate qualcosa, qualche pastina se avete, erano talmente stanchi come sono saliti nel pullman, si sono addormentati. Alla vista del seminario, un sorriso sulle labbra, la luce negli occhi dei piccoli che ora sognano solo di veder finire la guerra.